Deadpool, dove sei? Ti sto cercando. Dov'è? Mi prepara a combattere. Sky, vai di là. Pampam, vieni con me. Deadpool è venuto e io compirò la mia vendetta. Fatti sotto, Deadpool, come le sedere i bananita. Eh? Oh oh. Forse ho fatto male. Fatti sotto, Deadpool. Se hai il coraggio. Non avresti dovuto sfidarmi, bananita. Faccio anche il balletto della disperazione. Ma che? Ormai è la fine per te, Deadpool. Lo sapevo che non avrei il coraggio. Galactos, Galactos, Deadpool, stai riven. Eh? Balanita! Cercavi di dirmi che sono un luffo? Io ti distruggerò. No, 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 no. L'hai voluto nel Deadpool? pensi di spaventarmi con quell'orribile gufo robatico ci penso io questa è la mia vendetta gigante deadpool io ti distruggerò fatti sotto come desideri bananita io sono deadpool il divoratore dei mondi e sono qui per distruggerti io capisco la mia vendetta mi hai costretto bananita mi sa che l'ho fatto un po' ripiere io ti ucciderò dove sei brutto schifoso mostricciattolo non mi troverai ti uccido bananita prendi questo elicottero sia ah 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 ha play ah ah che che Sono Brutus! Oh, grazie! Adesso... Dobbiamo... Fermare! Non mi fermerete! No! Io vi distruggerò! Oh! Andiamolo a fermare! No! È troppo tardi per goal! Ah! Ecco il punto zero! Adesso... Ucciderò... Anzi... Distruggerò l'istra di Fortnite! L'intera istra di Fortnite! Io ricordo questa scena! Sono stati durati! Addio! Bellino! Addio! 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 Intero mondo di Fortnite! Dio! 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 Quanti bus Quanti coronavirus Ma dove sono Ma ciao bananita Oh oh Eccolo Deadpool Si aprirà un portale Per riportarlo da dove è venuto No Merda E come si fanno a provarli Eccoli Più Lei Quanti Plus Piu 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 I miei scagoggi Mi fermeranno Più Piu maybe Nonna dia lo so spavatele tutti cercheremo di far baronave a punto zero distruggete il tingolino no più più non mi farete spavere no devo riuscire a fermare Deadpool muori non mi fermerete no via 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 muori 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 batto il roglie prende queste ok ciao oh ma ciao ehi andiamo qua il boss io ti uccido e mi dispiace eh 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 ah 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 vai via non mi sento davanti Brutus eh chissà ne importa al massimo posso sentirti della musica ma tu stai combattendo la tua vendetta no scusa non la dovevo mettere allora allora Brutus la tua si comincia di sereno come si è fatto la volta dell'autoradio mi sto scattando contro le pareti ah era meglio se partecipavamo a questo evento la mia vendetta si coppia ora no bananita tu morirai no quanti sono non lo so andiamo ah che sta succedendo andiamo qua vieni qua e adesso sono qui bananita tu sei pazzo ci penso io bananita no adesso io ti uccido bananita jetpool oh ciao no mi sento attento quanti coronavirus sono ragazzi non lo vedremo più se non funziona almeno ci saremo divertiti no io ti mangio che bananita sei rimasto sei rimasto se sono tuo sì no no bananita cosa mi è successo oh sì la mia vendetta si compie ora no bananita no bananita sì sì ma adesso ma adesso non ho messo no come si chiama qua pronto non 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 Continua nella season 5